c'è ora che la viste a pronunciare a bassa voce il mio nome oggi vi propongo una canzone dei jfk e la sua bella bionda da un gruppo napoletano all'interno di questo disco che è un disco piacevole tu l'ascolto in macchina due tre ascolto di ogni canzone poi le canti a squarciagola la numero 4 è la mia preferita intanto qui parla del rapporto tra il cantante tra l'elio e lo scrivere le canzoni però c'è qui mi piace l'atmosfera che si crea cioè proprio nella musica nelle parole proprio piacevole all'ascolto il testo parla di questo narratore che sente sempre bisogno di scrivere canzoni di comunicare tramite le canzoni la frase che sottolineo è la vita ti sorride se sorridi insieme a lei questo qua è il messaggio finale jfk e la bionda o fammi sapere se ti piace cioè perché alla fine è intanto mi giro con la mente tu buon ascolto giuro che l'ho vista pronunciare a bassa voce il mio nome diceva l'elio non esagerare che poi anche le più belle cose perdono di valore